Un'esplosione di sapore con un'insalata croccante e fresca che si fonde con l'aroma affumicato della griglia. Delizioso e salutare. Taglia il cavolo a fette spesse. Condisci con olio d'oliva, sale e pepe. Riscalda la griglia. Griglia il cavolo fino ad ottenere una leggera doratura e una consistenza croccante. Mescola il cavolo grigliato con rucola fresca, pomodorini, cipolla rossa e aceto balsamico. Guarnisci con formaggio pecorino grattugiato. Disponi l'insalata in un piatto grande. Decora con foglie di basilico fresco e una spolverata di pepe nero. Servi come contorno o come piatto principale per una cena leggera e gustosa.